Eccoci qua ragazzi, salve a tutti, bentornati sul canale e buon inizio settimana. Prima di cominciare questo nuovo contenuto con le ultime in casa Napoli, sia per quanto riguarda il mercato, Langa e Lucca, e sia per questa situazione infortuni, perché ha parlato il dottor Canonico. Ci eravamo lasciati alle dichiarazioni del mister chiedete al medico sugli infortuni e sugli eventuali tempi di recupero. Le dichiarazioni del dottore non si sono fatte attendere. Fatemi sapere la vostra qui sotto nei commenti. Se vi va, iscrivetevi al canale attivando la campanellina, così state aggiornati in maniera cronologica, e se vi piace il video un bel like. Fa piacere al sottoscritto e diamo come sempre una mano all'algoritmo. I miracoli per gli infortuni purtroppo non possiamo farli. Non siamo ancora in grado, vedremo poi in futuro. Detto questo, le parole del dottor Canonico per quanto riguarda Rachmani e Politano. Ovviamente, due lesioni, una meno grave, una un tantino più grave. Rachmani, distrazione al gluteo, una lesione non importante, non dovrebbe richiedere molto tempo, una prognosi di massimo 2 settimane. Politano, lesione distrattiva al semimembranoso, essendo un flessore richiederà un po' più di tempo, siamo intorno alle 4 settimane. Lui risponde sempre bene alle terapie, vedremo se riusciamo a ridurre. Questa è la situazione degli ultimi due infortunati in casa Napoli, ma il dottore ha fatto una panoramica generale per quanto riguarda chi è ancora fuori in casa Napoli. Neres ha avuto un trauma distorsivo alla caviglia appoggiando male il piede in torsione. La sua evoluzione nei giorni è stata sempre positiva, andando migliorando, aumentando però i carichi di lavoro. Il ragazzo avverte ancora dolori ai tendini e al comparto dei legamenti, quindi non è partito per Copenaghen, ci siamo un attimo frenati, ha ripreso il percorso di riabilitazione e facciamo un rallentamento. Vediamo per Torino, con il Chelsea è un'ipotesi, ma è difficile. L'ideale adesso sarebbe di non forzare e non spingere, ma questo dovrebbe valere per tutti i calciatori che sono infortunati adesso, senza spingere, altrimenti sono 3 e diventano 6 le settimane. Assolutamente, andiamoci con calma. Meret, dire che è stato sfortunato è poco, ha avuto una frattura da stress al piede anche in un gesto poco traumatico. Era già venuto in panchina con l'Inter, il giorno dopo lamenta dei dolori al braccio sinistro. Ha avuto una cosa abbastanza seria che per privacy preferirei non dire, ma comunque in settimana si riaggrega alla squadra. Ha fatto una consulenza specialistica che ci ha escluso iter più lunghi. A Torino dovrebbe esserci. In bocca al lupo ad Alex Meret, perché nel caso, ci auguriamo di no, ma il dottore l'ha escluso, dovesse esserci qualcosa di più grave, ovviamente i migliori auguri, ma non dovrebbe essere così. Ha fatto la visita, quindi lo rivedremo in campo. Gilmour ha un fastidio in zona inguinale ed adduttore, ha avuto un intervento di sports ernia e qualcosa per lavorare al discorso pubblico. Il suo ritorno era previsto intorno alle 10 settimane dall'intervento, contiamo che tra 3 settimane dovremmo esserci. Ha fatto l'ultima visita di controllo dal chirurgo che è andata molto bene, quindi 3 settimane da oggi per riaggregarsi alla squadra, quindi se ne passerà un altro mese per poterlo vedere in campo con un minutaggio un tantino accettabile probabilmente. Anch'issa aveva un rientro previsto da Copenaghen e Juve, avevamo anticipato un po' i tempi perché aveva risposto bene alle terapie, ma martedì, durante la seduta con la squadra, quasi a fine seduta, si è bloccato con la schiena. Non era prevedibile questo attacco di lombalgia abbastanza forte, questo ci ha rallentato. Stiamo aumentando i carichi di lavoro, siamo fiduciosi che in settimana o fine settimana si riaggreghi alla squadra, quindi pure anch'issa se ne parla settimana prossima per vederlo in campo, ma senza i 90 minuti nelle gambe. Elmas in realtà aveva dei sintomi influenzali, quindi sta bene e sarà arruolabile per domani. Lukaku è recuperato, ci fa sapere il dottore. Chi viene in panchina può scendere in campo e partiamo da questo presupposto. In Supercoppa si è fatto anche un discorso di gruppo, gli ultimi giorni ha lavorato completamente con la squadra, poi è ovvio che la valutazione è del mister, quindi Lukaku è recuperato. De Bruyne ci fa sapere il dottor Canonico che comunque il rientro in squadra per potersi allenare con la squadra è previsto per inizio marzo, quindi dimentichiamoci tra terza settimana e fine marzo nel vederlo in campo con un minutaggio accettabile. Questo è il bollettino di guerra in casa Napoli, perché lì abbiamo tutti fuori, tanti, troppi infortuni, non possiamo nemmeno far finta di niente. Poi che il dottore ci dice abbiamo uno staff di alto livello, io non sto qui a sindacare il livello dello staff del Napoli, lo staff medico, eccetera, eccetera, però
ci devono essere per forza valutazioni che sono state errate o qualcosa che non viene visto o viene sottovalutato, perché non è possibile che io faccio 400 milioni di mercato e siedo per infortunio tutte e 400 milioni di mercato, chi prima, chi dopo. Non si può gestire una situazione del genere e ci raccontano di un De Laurentiis un tantino adirato per questa situazione e io ovviamente sono completamente con il presidente perché non è assolutamente possibile per quanto mi riguarda andare domani a giocarmi la partita col Copenaghen dove difficile quella col Chelsea, ma io domani magari porto a casa il risultato e i 3 punti. La partita col Chelsea già è complicata, poi andarla a giocare con 11-12 calciatori contati senza avere i cambi e dovendo chiamare poi i primavera, giustamente diventa ancora più complicata di quanto è. Quindi il discorso Europa, anche se diciamo in tanti hanno tolto completamente il pensiero dicendo usciamo dalla Champions, meno impegni, abbiamo troppi infortuni e quant'altro, ma io per quanto riguarda i paletti del mercato da rispettare e un presidente che ha speso in lungo e in largo per accontentare il tutto, va rispettato e il Napoli deve provare con il coltello tra i denti cercando di raggiungere quantomeno i playoff di Champions perché più va avanti e più sono soldi e con questo mercato in queste condizioni anche 2, 3, 4 milioni fanno tutta la differenza del mondo. Questo è per quanto riguarda gli infortuni e non mi dilungo perché comunque vedremo poi da qui a fine stagione se diciamo la curva scende o continua a salire perché non lo potremo mai sapere. Detto questo, il mercato ieri sera, Noah Lang e Lucca si sblocca il mercato del Napoli, via, possono andare chi al Nottingham Forest, chi al Galatasaray e quant'altro. Le ultime di oggi, perché se ieri si è fatto tanto caos da Fabrizio Romano, Moretto, lo stesso Di Marzio, eccetera, eccetera, ci sono queste situazioni che non sono molto chiare, ovvero Lucca, secondo quanto riportato da Sky Sport, il futuro di Lorenzo Lucca resta ancora da definire. L'attaccante del Napoli avrebbe declinato diverse proposte arrivate dall'estero, ribadendo la volontà con attenzione al prossimo passo della sua carriera. La volontà è restare in Italia. Il centravanti avrebbe detto no a Zenit San Pietroburgo, Galatasaray e Fenerbahce, oltre ad aver preso tempo su alcuni sondaggi provenienti dalla Spagna. Al momento, inoltre, non è arrivata una risposta definitiva alla proposta del Nottingham Forest che ricordiamo il Napoli comunque si era già messo d'accordo, si è già messo d'accordo con il Nottingham Forest, sta al calciatore decidere. Quindi non ha ancora risposto il calciatore una posizione chiara, quella del giocatore che sembra orientato a proseguire il suo cammino in Italia. Carissimo Lorenzo Lucca, caratterialmente l'abbiamo già capito e non è cosa, non è proprio cosa né con Conte né tantomeno di stare a Napoli perché se il problema è giocare io a gennaio, visto che non vengo schierato e visto che mi sarà stato detto che comunque sono un attimo da parte, io avrei accettato al volo una squadra di Premier, al volo una squadra in Spagna per farmi i 6 mesi al limite giocare con più continuità, visto che forse ti vuoi mettere un tantino di traverso, io mi auguro che si trovi la soluzione e la quadra perché se prima di questa situazione di mercato già giocava con un approccio, con un non approccio, ecco, ogni volta che entrava, figuriamoci adesso quando diciamo è in orbita mercato. La situazione di Noah Lang ci fanno sapere che il Galatasaray, o meglio, la proposta del Galatasaray è un prestito con diritto di riscatto, però bisogna poi andare a vedere se soddisfa le condizioni del Napoli. Petullà ci ha detto che addirittura prestito oneroso a 1 milione di euro più 30 milioni poi di riscatto, operazione tra 31 e 32 milioni totali nel caso riscatti il calciatore in quel di giugno ed è il Napoli che ovviamente sta aspettando o meglio cercando di avere più garanzie visto che le trattative comunque con il Galatasaray non è che sono state rapide nemmeno quelle con Osimhen, quindi situazione che potrebbe sbloccarsi, ci dicono che addirittura si potrebbe sbloccare dopo la partita con il Copenaghen, ma io
vi riporto queste notizie di mercato, però poi diciamo a livello pratico io devo giocare comunque, ho la Juve, avrò l'altra partita di Champions, ci sarà la Fiorentina, col mercato aperto e senza calciatori, quindi il Napoli tu o hai un esterno e una punta già diciamo presi tra virgolette, che siano prestiti e quant'altro, o altrimenti diciamo vi state riempiendo la bocca con queste notizie senza che poi porteranno a niente, per il semplice fatto che dal punto di vista numerico io poi li faccio partire, mettiamo che troviamo l'accordo mercoledì Noah Lang al Nottingham, Noah Lang al Galatasaray, Lucca al Nottingham Forest, benissimo. Con chi giochiamo contro la Juve? Chi ci mettiamo a sinistra, visto che Elmas comunque dovrebbe giocare a destra domani con il Copenaghen, ma ci arriviamo in un video comunque domani per quanto riguarda le probabili formazioni e a ridosso del match di Champions, però visto che tu non hai Politano, sicuramente dovrai alzare Di Lorenzo, devi vedere chi gioca come braccetto di destra, a sinistra chi ci mettiamo? Rimane solo Vergara da poter schierare a sinistra, diciamo a mo' di Elmas nell'anno di Spalletti, giochi qua, giochi là, fammi vedere cosa sai fare e sperando che il ragazzo poi renda dovunque, ogni volta che lo chiami in casa, in casa, che lo chiami in casa. C'è confusione sicuramente in casa Napoli e non potrebbe essere altrimenti con tutti questi infortunati e indisponibili, però dobbiamo farci bastare quelli che abbiamo. Mister Conte, devi farti bastare quelli che hai, perché sicuramente la colpa non è del presidente che si sono fatti male né tantomeno dello stesso calciatore o degli stessi calciatori. Qualcuno sarà più di cristallo di un altro, così come Neres, ma lo sapevamo già quando l'abbiamo acquistato che Neres quando si fa male, comunque se la prognosi sono 2 o 3 settimane, ce ne mette sempre 4, bisogna fare attenzione, calciatore molto fragile, sì, ma altri comunque ricadute, gente che si è fatta male e si è infortunata già 3 volte, non ci siamo proprio. O svoltiamo dal punto di vista degli infortuni così numericamente da avere scelte diverse in panchina e andarci a giocare le partite, altrimenti, così come ha detto uno di voi tra i commenti, rischiamo anche di diciamo di ingarbugliare questa situazione quarto posto in Serie A, perché poi diciamo che le partite sono ravvicinate ogni 3 giorni, tra 2 settimane potresti aver perso 3-4 punti di campionato, la Champions non ci arrivi e quindi non arrivi ai playoff, perdi soldi e quant'altro, sarebbe poi una stagione che verrebbe messa totalmente in discussione. Ci auguriamo di no, sempre positivi, ovviamente io vi riporto le notizie e ci confrontiamo sul canale nella sezione dei commenti, fatemi sapere la vostra, sempre Forza Napoli, ciao!